Ciao ragazzi, oggi vi faccio vedere come si fa una cassa per amplificare il volume del nostro telefono. Allora, io ovviamente ora vi faccio vedere come si fa. Per prima cosa, ora qui vedete, quello che ci serve è un rotolo di Scottex, ovviamente finito il cartoncino che rimane. Come si fa? Prendiamo delle forbici, ovviamente che abbiano un minimo di punta. Poi che cosa facciamo? Al centro, quindi più o meno, si fa un buco con le forbici. Mi raccomando, fate molta attenzione perché vi potete far male. Ok, facciamo un buco come abbiamo appena fatto, lo allarghiamo un po', togliamo le forbici e poi che cosa facciamo? Facciamo una spacca lunga circa 10 cm, quindi ora dal buco stesso che abbiamo fatto, vedete? Allarghiamo la nostra spacca con le forbici. Poi dipende sempre da quanto è grande il vostro telefono, Ok, questa è la nostra spacca. Ora faremo anche due leggere spacche ai lati per permetterci di poi aprire la nostra spacca. Ok, vedete? Qui di lato. Ok, ora lo facciamo anche da quest'altro lato. Ok, come potete vedere, visto? Qui. Ora lo apriamo delicatamente, ok? Eccola. Visto vedete la spacca, ok? E qui ora noi metteremo il nostro telefono. Ora io ovviamente ne ho già fatti due, ora vi faccio vedere. Questa che l'ho decorata con i colori a cera, quindi ovviamente da una parte non è necessario che sia ovviamente anche tutta colorata, perché poi la parte sottostante dovrà essere appoggiata a qualcosa, quindi per tenerla ferma, perché ovviamente il telefono poi induce peso. Mettiamo il nostro telefono qui nella nostra spacca. Ora io ovviamente non ho il telefono a portata di mano perché sto facendo il video, ma mettete qui il vostro telefono. Ovviamente il telefono lo dovete mettere dalla parte del microfono, quindi dove si sente l'audio, e la vostra musica verrà amplificata dai lati, come potete vedere da qui e da qui. Serve come un tunnel, quindi una cassa dove comunque il suono viene amplificato, quindi potete metterci qualunque tipo di telefono se ovviamente farete una spacca un po' più grande. E niente ragazzi, se il video vi è piaciuto mettete un like e mi raccomando iscrivetevi. Buon pomeriggio a tutti e buon divertimento con la nostra cassa.